Buonasera a tutte e a tutti e grazie dell'invito. Noi di Carrefour Italia c'è da capire bene, prima di tutto, che noi siamo prima di tutto punti di vendita, 1200 punti di vendita in Italia e una sede un po' di più alla fine perché abbiamo un approccio multi-hub dove abbiamo una nuova sede dopo 42 anni nella stessa sede. Abbiamo deciso di cambiare all'inizio di quest'anno per essere più moderni, per andare sulla strada della modernizzazione, della digitalizzazione, della collaborazione, dell'innovazione e francamente funziona. Però questo è per le 900 persone della sede, però siamo più di 10.000 in diretta e 20.000 con i franchise. Dunque la nostra sfida è di avvicinare questi mondi, perché per i punti di vendita è molto più complicato di modernizzare l'approccio al lavoro, la presenza fisica c'è bisogno. Dunque proviamo con i negozi di dare un po' di flessibilità sulla parte amministrativa e sui corsi di formazione per fare da remote. E soprattutto abbiamo questo approccio multi-hub dove in più della sede, molto moderna, tutta nuova e in un palazzo con i più importanti standard di sostenibilità, abbiamo anche organizzato in 2 ipermercati a Milano, ad Assago, a Paderno, degli spazi per avere una sede un po' diversa, 100 posti ad Assago, 50 a Paderno, e per avvicinare le nostre popolazioni di punti di vendita e di sede, che permettono a tanti dei nostri collaboratori di lavorare un giorno alla settimana quando hanno voglia di andare direttamente sul punto di vendita e vedere molto più chiaramente l'impatto del suo lavoro quotidiano. E questo permette di chiaramente avvicinare le popolazioni e non dare un'impressione che una grande parte dell'azienda non fa più parte della parte moderna e tutto questo. Noi la regola è molto semplice in questi sedi, in questo approccio multi-hub, almeno uno. Significa almeno un giorno di presenza fisica, almeno un giorno di smart working. E tutto il resto è organizzato dai manager che decidono come funzionare bene con le loro squadre e che decidono anche nel tempo di adattarsi ai problemi incontrati e tutto questo. E da tanta flessibilità, però anche noi la sfida era rispetto a una sede vecchia dove avevamo tutti una scrivania, adesso non c'è un posto fisso neanche per il CEO che sono io, abbiamo tutti posti flessibili e per la collaborazione, per vederci tutti i giorni cambia realmente tutto e dà uno spirito molto diverso. Prima avevamo un tasso di occupazione dopo la pandemia di tra 20 e 30% della vecchia sede, adesso l'abbiamo ridotto ovviamente come il collega dicono, un po' meno della metà perché con questo approccio multi-hub abbiamo dei posti in altri negozi, però il tasso di presenza fisica è molto alto e qualche volta mancano dei posti e i collaboratori dicono ma io vorrei andare perché lo spazio è simpatico, perché abbiamo una vista meravigliosa su tutto Milano e sulle montagne quando non c'è inquinamento e quando il tempo è bellissimo. E dunque cambia le cose perché adesso, tranne il venerdì non siamo più affollati degli altri,
però interessante. Dopo direi che per noi l'importante sono tre temi: lavorare sul benessere dei nostri dipendenti, lavorare sull'ingaggio dei nostri collaboratori e lavorare sull'employability a lungo termine. E con questa scelta abbiamo fatto dei passi avanti, abbiamo fatto ultimamente uno survey per vedere se le cose stanno andando nella buona direzione. Vediamo che è molto apprezzato. Dopo necessario di prendere delle decisioni, per esempio sull'integrazione dei nuovi collaboratori, perché per quelli un giorno di presenza fisica non funziona. Sui 3 primi mesi c'è bisogno di essere quasi sempre con loro, far capire la strategia dell'azienda e la maniera di lavorare, conoscere i colleghi, per avere questa voglia di ritrovarci qualche volta per innovare meglio insieme, per collaborare meglio insieme. E tutto l'aspetto formativo anche che facciamo grazie alla digitalizzazione e che facciamo su quel tema della collaborazione in un ambiente molto diverso del passato. Grazie, grazie. Prego. Daniele. Complimenti innanzitutto, un paio di battute. Diciamo, se dal lunedì al giovedì dovete dire non venite perché ci sono spazi occupati, abbiamo una possibilità di magari mandarli in presenza con MySpot o sui siti di posta in altri luoghi. E il venerdì invece, che non c'è nessuno, magari vi mandiamo noi delle persone per riempirli, così fate un po' di... Facciamo tanti eventi il venerdì. Esatto. L'altra cosa interessante credo sia che sta avvenendo è pensare che anche i luoghi del retail, quindi ovviamente non tutti i luoghi del retail, possano incominciare ad aprirsi per offrire esperienze di lavoro diffuso. E abbiamo visto che alcuni brand uniscono anche il tema della vendita col tema della presenza, perché i lavoratori ovviamente sono un target di riferimento. Quindi il retail che è diffuso con le tecnologie nuove può pensare di costruire qualche format di spazi flessibili nei luoghi in cui il posto è ancora non aperto, insomma, in maniera tale da non generare una concorrenza interna.